la vignola vecchio campo la vignola che ricordi relamente allorquando tu da sola attiravi tanta gente di quant'ore la contesa prolungava la durata mentre al vol la palla presa rallegrava la giornata quante sfide con licenza che salite che discese allorché la tua pendenza ci induceva a mille imprese poi sei stata ammodernata senza più la tua collina or mi appari snaturata senza più la dolce china pur col prato rinnovato hai veduto altri sportivi la giostral sul campo amato forti o meno ma sempre attivi ora andata sei in pensione o vignola benedetta non accogli più persone sola resti con te stessa oramai lo sguardo fino si rivolge dietro il ponte dove trovasi l'ardino che fra i campi è un mastodonte ma pur sempre in cuor mi resti ancorché non giochi più perché tu ogni ora rammenti la mia bella gioventù